Sul circuito di Adria, gara 1 dell'Italian F4 Championship Power by Abarth inizia sotto una pioggia battente e con la pista completamente bagnata. La partenza viene effettuata dunque dietro la safety car che rientra ai box dopo 3 giri. Le condizioni difficili portano i piloti a non rischiare troppo nelle prime fasi, tutti tranne uno, l'olandese Job van Uytert, Jenser Motorsport, che si dimostra immediatamente il più veloce in pista e al giro 12 passa al comando della corsa che poi vincerà grazie ad un sorpasso sull'italiano Lorenzo Colombo, by Tech, alla fine secondo. Sul terzo gradino del podio il neozelandese Marcus Armstrong del Prema Power Team. Il quarto posto va invece all'indiano Kush Maini del Jenser Motorsport davanti al primo dei rookie, l'italiano Leonardo Lorandi della Bytech. Dietro di lui il secondo dei rookie, il brasiliano Enzo Fittipaldi, Prema Power Team. Settima e prima del Woman Trophy, a conferma dell'ottimo feeling con la pista di Adria e con le condizioni di bagnato, la tedesca Sofia Flörsch, BVT Mucle Motorsport, seguita dal guatemalteco Jan Rodriguez, DRZ Benelli, dall'argentino Giorgio Carrara, terzo tra i rookie, e dallo svizzero Giacomo Bianchi, entrambi di Jenser Motorsport. Nel Rookie Trophy, dietro a Lorandi, Fittipaldi e Carrara, chiudono la top 5 il brasiliano Felipe Bracchigno, DR Formula, e il francese Alessandro Ghiretti, BDL Motorsport. Al secondo weekend e alla quinta gara in assoluto, il rookie Leonardo Lorandi, by Tech, vince ad Adria, gara 2 dell'Italian F4 Championship Power by Abarth. Un risultato ottenuto in condizioni difficili. Dopo le abbondanti piogge della notte, la corsa parte in regime di safety car su pista bagnata, ma l'asfalto si asciuga col passare dei giri. Lorandi, dopo aver superato l'olandese Job van Uytert, alla fine secondo Jenser Motorsport, ed essersi portato in terza posizione, approfitta del contatto tra l'italiano Lorenzo Colombo, by Tech, che fino a quel momento aveva condotto la gara, e il neozelandese Marcus Armstrong, Prema Power Team. Entrambi sono costretti al ritiro. Sul terzo gradino del podio sale il tedesco Lirim Zendeli, BVT Mucle Motorsport, protagonista di un bel duello con l'italiano Aldo Festante, DR Formula, quarto. Quinto è il venezuelano Sebastian Fernandez su Bytech, seguito dal russo Artem Petrov, DR Formula, dal brasiliano Enzo Fittipaldi del Prema Power Team, dall'indiano Kush Maini della Jenser Motorsport, dalla tedesca Sofia Flörsch, BVT Mucle Motorsport, e dal guatemalteco Jan Rodriguez della DRZ Benelli. Nel Rookie Trophy il podio è lo stesso di gara 1 qui ad Adria, Lorandi, Fittipaldi e l'argentino Giorgio Carrara, Jenser Motorsport. Quarto è il brasiliano Felipe Bracchigno, DR Formula, quinto l'italiano Andrea Dellaccio, Harry Morrog Racing. Lorenzo Colombo del team Bytech vince gara 3 dell'Italian F4 Championship Power by Abarth, corsa sotto un cielo nuvoloso e su una pista prevalentemente asciutta, ma con ancora qualche chiazza di umido, soprattutto nelle parti più esterne. Partito dalla pole position, l'italiano perde una posizione alla prima curva a favore dell'olandese Job van Uytert, Jenser Motorsport, che però commette subito un errore e torna secondo. Posizione in cui arriverà poi sotto alla bandiera scacchi. La sua però non è stata una corsa indisturbata, visto che ha dovuto resistere ai ripetuti attacchi del neozelandese Marcus Armstrong del Prema Power Team, alla fine terzo. Ai piedi del podio due piloti della BVT Mucle Motorsport, i tedeschi Lirim Zendeli e Sofia Flörsch, quest'ultima vincitrice delle Woman Trophy al migliore risultato stagionale. Sesto il vincitore di gara 2, l'italiano Leonardo Lorandi, by Tech, che ha provato più volte ad attaccare Flörsch per la quinta posizione. La top 10 è completata dall'indiano Kush Maini di Jenser Motorsport, dal guatemalteco Jan Rodriguez, DRZ Benelli, dal brasiliano Felipe Bracchigno, DR Formula, e dall'italiano Federico Malvestiti, Jenser Motorsport. Il Rookie Trophy, dietro al vincitore Lorandi, vede Bracchigno, il brasiliano Enzo Fittipaldi, Prema Power Team, l'argentino Giorgio Carrara di Jenser Motorsport e lo svizzero Michael Grosso, Corvetta Competizioni. Il prossimo weekend dell'Italian F4 Championship Power by Abarth si correrà a Vallelunga il 23, il 24 e il 25 giugno.